Se, Cicce Electro, Supremo Studio, Amonini vena presso a mia, Amonini che ti porti in Sicilia Amonini, Amonini che non c'è sulla mafia, c'è chi sto Non conosci la Sicilia, allora vena presso a mia, prima tappa a Catania, che ti porto a Piscaria A mangiare i pisci freschi, a passiare a Viettinea, poi ti porto un doli oggio, o fottino, bella idea Sanno tamassanti ai tuzzani, e ma mangiare i ninni, canni di cavaggio, i cipollini, ma ora Amonini A ogni napasta magizza, a Cicastello che è una begizza, via plebiscita a mangiare sa sizza Cambiamo itinerario, vi porto a Taormina, fino a arrivare al centro di Messina Dove puoi vedere l'orologio astronomico, e ammirare tutto quanto il centro storico Andiamo allo stretto, prendiamo il traghetto, diretta alle ollie, ci prendiamo un cicchetto Andiamo a Palermo, passiamo da Cefalu, cadrà c'è una spiaggia, caparemo a Malibu A spiaggia di Mondello, a Sira Uccinia, profeggia sta città, a Santuzza Rosalia Accattiamo quattro cose, ninni e ma ballarò, ma c'è una specialità, che ora io ti svelerò Scasse e mangia, pane e cameusa, pane e panelle, tra quando ti mangi con un dito tocchi le stelle Diretta al centro che ti porta ai quattro canti, andiamo a visitare il Palazzo dei Normanni Ti porta a Terrasini e pure a Castellammare, dove ci facciamo un giro in motoscafo A Sicilia sanno tutti caccia e bellumari, e resti scioccato, a San Vito lo capo Perice è qualcosa di eccezionale, le saline di Trapani, il centro La cattedrale ti porta a Marsala e topa da Grigento, roba da spavento La Valle dei Templi, culture e monumenti, a Moninna l'entroterra, canontini e penti Enne in Europa è la città più alta, la vista sul castello è un panorama che ti esalta A Caltanissetta andiamo al Monte San Giuliano, a Cusete faccia rilassare i gnonno sano Andiamo a Ragusa che è una figata, ti porta al castello di Donna Fugata Poi Ibla Marina, Scoglietta e Modica, Pozzallo e tutta la zona storica Ti faccia assaggiare a Scacciata Ragusana, in Sicilia Figchi tu dici chi la nana semana Andiamo a Siracusa dove puoi mirare ortigia E' bella anche vederla con una giornata grigia Avola, Noto, Parchino e Marzamelli, Amaterra e Medicina E ti passano i problemi, arancino, arancina Cannoli, granita, pastofone e pasticcina Rispeggi, spingiù nel cassato e caponatina Hai mangiato tutto, ah mi scudai Ti stacchi e brioche co' tupo Ciao ciao ciao